Passiamo ad un'altra. Ora sconteremo il balzer brillante di Giuseppe Verdi, colonna sonora del film di Lucchino Visconti, il gatto pardo, tratto dall'omonimo romanzo di Giuseppe Tommasi di Lampedusa. La musica, diretta dal maestro Nino Rota, occupa senza dubbio un ruolo rilevante all'interno del film, la cui scena più famosa è diventata proprio quella del ballo fra Bart Lancaster e Claudia Cardinale. L'adattamento di un pezzo del classicismo come questo balzer a brani in voga nella metà dell'Ottocento, tra cui la polka, la mazurka e la quadriglia, hanno reso questa composizione una delle più suggestive della storia del cinema. Ora so che lo spazio è poco sotto il palco, però invito chi vorrà ad accompagnare questo balzer con un ballo, visto che poche volte abbiamo l'occasione di danzare con un accompagnamento musicale come quello di questa sera. Buon ascolto.